Si erano completamente divelte le vetrate e fra l'altro anche i lampadari si muovevano, era una situazione abbastanza pericolosa. Sono le immagini girate dal blog Chioggia Azzurra e il racconto dei 10 minuti di terrore vissuti da uno degli addetti all'allestimento della mostra all'interno dello stabile del Porto Vecchio di Chioggia per la manifestazione Ottobre Blu, che è stata per il momento annullata. Un temporale di poca durata, ma di violenza quasi inaudita. Insomma. La prima sensazione è stata quella di spavento, perché non mi sono mai trovato in una situazione di questo genere, venendo dalla terraferma, non essendo del posto. Una vera e propria tromba d'aria che si è scatenata ieri sera nella zona di Isola dei Saloni, poco fuori dal centro storico di Chioggia. Pioggia battente e un vento forte che ha fatto volare i coppi delle abitazioni e ha devastato la struttura della manifestazione, che anche stamattina riportava i danni della nottata: vetrate per terra, transenne scaraventate nel piazzale, manifesti staccati e sale allagate. Sono stati 10 minuti davvero drammatici. All'esito di quei 10 minuti possiamo però dire che non ci sono stati danni alle persone, è la cosa più importante. I danni però ci sono stati, e tanti, anche se il conteggio economico è ancora da fare, chiusa anche una scuola. Ci sono stati anche danni poi a delle scuole. Ho firmato questa mattina l'ordinanza di chiusura di una scuola Cavanella d'Adige, una frazione, e stiamo tentando di sistemare i bambini in altre localizzazioni. Colta dalla bufera di vento e pioggia anche un'imbarcazione a vela di 8 metri con il suo equipaggio di 3 persone, rimasta in balia delle onde, è arrivata in soccorso alla Guardia Costiera di Chioggia, che ha portato l'imbarcazione in porto sicuro. Maltempo che si è scatenato in tutta la provincia, con alberi caduti su cancelli delle abitazioni a Mestre, con danni tutti da quantificare. In un attimo è crollato tutto e ha ridotto la ringhiera in queste condizioni, ci ha impedito l'entrata e l'uscita perché il cancello non funzionava più. Purtroppo ci sono dei danni anche al tetto, ai giardinieri per quanto riguarda l'albero, al fabbro per quanto riguarda ovviamente il cancello, e adesso vedremo di quantificare. Il cielo si è oscurato e in 10 minuti si è scatenato l'inferno su tutta la provincia, dalla Riviera del Brenta a Martellago, a Mira, ma anche a Spinea, San Donà di Piave, strade allagate, alberi divelti e blackout elettrici.